Cioè, io ho fatto sempre l'antropologo. Fin da quando ero bambino, una delle cose che più facevo era stare al balcone. L'antropologia è questa grande voglia di vedere, di spiare, è un voyeurismo, no? Con in più il fatto che tu in qualche modo ti travesti come gli altri, però devi imparare ad apparire apparentemente come gli altri, cosa che ti consente poi di poterli osservare, no? Nuotare in situazioni che non sono le tue. È una cosa di fondo che mi ha sempre affascinato è capire ma come mai la gente non si suicida in massa, no? Che tipo di mitologie fa sopravvivere le persone? Ho fatto un sogno su un treno che finiva a Genova e qui a un certo punto in qualche modo mi veniva mandato un messaggio da una luce e il messaggio era la gente non sa che le proprie vite sono un romanzo e tutti sono convinti che sono romanzi scritti male, no? E fondamentalmente la gente dovrebbe rendersi conto che la propria vita è una bella storia. Questa è la grande lezione di Michel Leiris. Leiris era uno così, cioè Leiris era uno che ha fatto questo viaggio in Africa immenso, no? Di 6 anni, attraversando tutta l'Africa. Però poi tutta la sua vita lui ha cercato di riscrivere la sua biografia, la sua autobiografia, in una chiave di mitologia di se stesso. E se tu riesci a capire appunto che mitologia ti stai costruendo, no? E in qualche modo questo fatto ti salva, questo è quello che gli indigeni sanno perfettamente. Cioè, se tu vai in un villaggio dell'Amazzonia, la gente vive, per esempio, convinta molto chiaramente di avere una storia che è legata all'essere come l'eroe fondatore o come la pantera magica. Anche in India è così, cioè la gente sa che la propria vita è una rimessa in scena delle storie delle divinità. Noi siamo talmente scemi che pensiamo che la nostra vita sia soltanto una sfiga personale, basta, no? E che non è invece in qualche modo la riattuazione di una storia che è una storia che ha la stessa dignità del Faust, dell'Amleto. Questa è una città in cui c'è una specie di rassegnazione molto conformista. È un posto molto complicato, ha una densità nel male e nel bene, cioè è un posto in cui ti rendi conto che c'è il male, c'è la miseria, che c'è l'abbandono, che c'è la munnizia, che c'è la cattiveria, meno ipocrita di altri posti, nel senso che somiglia più al terzo mondo che al primo mondo, cioè è un posto in cui la schifezza c'è e si vede, no? E devi farci conti. Mi ha aiutato a non scandalizzarmi quando sono stato in America Latina o in India, perché effettivamente il principio delle cose difficili e pesanti che vedi in altri posti del mondo qua c'è, cioè qua ci sono le classi, c'è la miseria, c'è un popolo disperato, no? Queste cose ci sono tutte. In realtà c'è una visione folclorica che uno può avere, c'è una retorica. La cosa che prevale è che hai dei guizzi di questa cosa che qui è intelligenza, però è soprattutto la furbizia del dialetto. Il dialetto è una chiave per capire moltissime cose di altri posti del mondo. A nome di Dio. Non me la deve toccare nessuno, perché è sempre nero. Viaggiavo con dei palermitani e non, e con loro c'era un immediato riconoscimento di cose dell'alterità. Guardavamo i rituali, però con un occhio di gente abituata a cose di qui, quindi anche con un'ironia, con una capacità, no,
di vedere similarità, e questo per esempio è una scuola straordinaria. Cioè, secondo me la cosa che funziona molto bene dell'essere cresciuti qua è il tipo di sguardo complesso, ma anche di uno che non prende mai le cose fino in fondo sul serio, no? Non è un posto sentimentale per niente, no? È un posto atroce. Ti lascio perché non ci capiamo, ti lascio perché non c'è comunicazione tra di noi, ti lascio per il tuo bene. In realtà oggi c'è questa cosa che è strana, cioè se voi pensate era molto più difficile separarsi prima, quando in comune c'era un Trumò tipo Luigi XIV. Però adesso se uno si compra un étagère Ikea, di questi che molto spesso mancano 2 viti sempre. Te lo devi montare da solo e il sacchettino non ha mai... Intanto è una delle cause dei primi litigi delle giovani coppie, no? Io scrivo le cose così. Se io fossi stato un lettore dei miei libri sarei molto migliore. Ma non lo sono, perché non faccio tesoro dei libri che scrivo. Però invece, nella cosa che dici tu, cioè io in realtà sono arrivato al cinema per caso, poi te lo spiego, però la chiave vera per me è quella di raccontare le cose, di raccontarle subito, cioè in realtà io mitizzo molto le cose. Il grande passaggio nella mia vita è stata trasformare questo in scrittura, cioè riuscire a fare in modo che la mia scrittura non tarpasse le ali a questa mia voglia di raccontare. Cioè io ci ho messo anni a fare in modo che scrivere non fosse un ostacolo. Poi la scrittura ovviamente è una mediazione, poi la scrittura è una cosa magnifica, perché mentre scrivi scopri un sacco di cose che non scopriresti se non scrivi. Però lì la vera chiave, il vero passaggio è tra la fabulazione, no? E il fatto che questa cosa è scrittura. Questo è il passaggio, l'unica cosa che so fare. A un certo punto ho cominciato a frequentare amici che erano bravissimi registi o documentaristi. I miei tempi sono molto diversi da quelli di uno che fa riprese. Io ho cercato di andare in giro riprendendo e soffrivo moltissimo perché perdevo la diretta presa sulla realtà, cioè la macchina da presa per me era un ostacolo terribile che falsificava completamente il rapporto con la realtà. È terribile quello che si perde. Quando siamo stati in India per fare questo libro, dovevamo capire come la gente guardava la televisione. Lui vedeva la porta aperta e entrava in casa con una macchina di queste dimensioni. E questi erano sconvolti. Cioè si sedeva accanto a loro che mangiavano, non diceva niente. Questi, cioè, visto che erano indiani, non l'ammazzavano. Era impressionante perché lui aveva lo stesso effetto di quando io spiavo. Per puro caso è successo che a un certo punto io avevo trovato dei soldi per Stefano per fare un film. Stefano è andato a Gaza e quindi era irrintracciabile. E io sono partito e l'ho fatto io il film. E un giorno di 3 anni fa io ho riletto i miei libri che avevo scritto e ho sentito che era molto divertente la voce che c'era. E quindi che ho deciso di mettere in scena. Vincere sulla scrittura e tornare invece alla fabulazione, a raccontare le cose. Sì, ed è per questo che mi piace moltissimo mettere in scena le mie cose, perché è una riconquista dell'inflessione della voce, no? Che è una cosa che non riesci, cioè che riesci un po' a rendere in scrittura, però che se poi la fai veramente è bellissima, è sublime, cioè molto più divertente, insomma. Quali sono le 5 cose che amo di più e di cui non posso fare a meno? La bellezza femminile, viaggiare, il cibo buono e strano, leggere e scrivere. E le cose che odio anche, le 5 cose che odio di più, la banalità, la volgarità, la superficialità, la stupidità e odio quelli che si annoiano.